Parole e poesia. Parole e poesia sono ora nude, arrivate sin qui a bordo di un corpo. Hanno lasciato crisalide e carrozza in cortile e rimangono tra noi. Ma solo fino a mezzanotte però, poiché il loro arcano si rivelerà con un piccolo trambusto attorno, la carrozza sarà volta in zucca, la crisalide in un pastrocchio pupa e Maddalena troverà il sepolcro vuoto. Le parole invece ci rimangono, sempre lì. Quelle furono, sono ora, nude, e quelle saranno. Invisibile rimane il loro lievito nel cuore. Lo tradisce un sorriso che non è parola, non è poesia, ma è tutto il sapore. E siamo noi, invece, con Cenerentola e Maddalena, che attraversiamo il dramma della vita, l'incanto della fiaba, per un pezzo di pane, fino a che il respiro farà un sussulto che a deglutire diremo stupore. Vedere è un attimo, ma si può discostare dal momento del guardare e compiere l'intero viaggio, forse proprio in quello spessore, come ciascuna parola e parola abita nuda la poesia, ma travestita dall'enigma fantasioso di logica e ragione che cercano una pace narrativa nei paraggi del cuore, consumando tutti i giorni del viaggio, si nasconde e ti aspetta. Eppure il piede sa che la scarpa è sua, il cuore riconosce il suo maestro, il sesso orienta la sua vocazione, la vita ci rivela il suo mistero. Forse Maddalena e Cenerentola non sanno chi è l'una, chi è l'altra. Allora è questo che vogliamo, dalle nude parole. Non un appiccicare i nomi, non andare in nessun posto, ritornare o passare oltre, leggeri. Arrivati sin qui, a bordo di un corpo, più di tutto, questo è il vero viaggio. L'emozione segreta di esistere. La sua immagine invisibile che ci accompagna, ci cura e ancora ci gioca e ci domanda.